Ciao a tutti e benvenuti sul canale. Oggi vi porto una storia che sta incendiando i social e dividendo i fan. Al centro ci sono Dukan, il nuovo volto che ha fatto irruzione nel nostro immaginario televisivo, Sla, amatissima dal pubblico, e Ali Ibrahim Ceyhan, il partner storico con cui molti desideravano vederla sempre e solo in coppia. Tra indiscrezioni, foto casuali e incontri che non passano inosservati, proveremo a ricostruire cosa sta accadendo davvero, distinguendo i fatti verificabili dalle suggestioni che volano in rete. Prima di tutto, facciamo un passo indietro. L'arrivo di Dukan sul set dove lavora Sla ha spaccato immediatamente il pubblico in due. Da una parte chi lo ha accolto con curiosità, elogiandone freschezza e talento, dall'altra chi, affezionato alla coppia televisiva formata da Sla e Ali Ibrahim Ceyhan, ha visto nel nuovo partner un elemento destabilizzante. Non dimentichiamolo. Quando un duo conquista il cuore degli spettatori, ogni cambiamento viene percepito come una minaccia all'equilibrio emotivo che si è creato con la serie. Ed ecco la miccia che ha acceso il dibattito. Alcune dichiarazioni trapelate e una serie di scatti informali hanno suggerito che Sla e Dukan si frequentassero anche fuori dal set, almeno per preparazioni, prove e momenti di decompressione post-lavoro. Nulla di straordinario per due professionisti che devono costruire alchimia scenica, eppure, secondo indiscrezioni, Ali Ibrahim Ceyhan non avrebbe gradito e avrebbe invitato la sua compagna a mantenere distanze nette al di fuori degli obblighi professionali. Qui la versione dei fatti si divide, c'è chi parla di legittima richiesta di chiarezza sui confini, e chi invece legge nella posizione di Ali un gesto dettato da gelosia. Quello che possiamo dire è che, mentre il web commentava, Sla ha proseguito a mostrarsi professionale e concentrata sul lavoro. Le sue apparizioni social, per quanto misurate, hanno segnalato serenità e attenzione al proprio percorso artistico. E Dukan, dal canto suo, ha continuato a muoversi con discrezione, presentandosi come un collega collaborativo, attento alle dinamiche del set, capace di prendersi il suo spazio senza calpestare quello degli altri. Nel frattempo, i fan più attenti hanno notato dettagli che, messi uno accanto all'altro, hanno alimentato la narrazione. Una foto all'uscita di un caffè vicino agli studi, un video in cui si intravede Sla salutare qualcuno fuori campo, un backstage dove si percepisce complicità. Elementi sufficienti per proclamare un caso? No. Ma ingredienti perfetti per far crescere le speculazioni. E in rete lo sappiamo, una voce ripetuta 10 volte diventa facilmente verità, anche quando resta un'ipotesi. Secondo altre fonti non ufficiali, in almeno un paio di occasioni, quando Sla e Dukan avrebbero avuto appuntamenti tecnici per provare scene complesse o coordinare promozioni, Ali Ibrahim Ceyhan si sarebbe presentato a fine incontro, salutando cordialmente. Da qui l'interpretazione più diffusa, Ali controlla. Ma la lettura alternativa è più semplice e meno sensazionalistica. Ali e Sla condividono ritmi e luoghi, è normale incrociarsi, passare a prendere la propria compagna, accompagnarla a casa, scambiare 2 parole con un collega. Il confine tra presenza e ingerenza è sottile e, senza contesto certo, rischiamo di trasformare in gossip quella che potrebbe essere una normalissima gestione di tempi e impegni. Entriamo nel merito professionale. Quando 2 attori devono costruire un rapporto credibile sullo schermo, servono ore di prova, confronto sui dialoghi, accordi su movimenti, sguardi, pause. È un lavoro che richiede fiducia e ascolto reciproci. Che Sla e Dukan si siano incontrati più del solito non significa automaticamente coinvolgimento sentimentale, significa cura per il proprio mestiere. E in questa cura, a volte, i confini tra lavoro e vita quotidiana si sfumano. È qui che entra in gioco la comunicazione nella coppia, definire quanto, come e quando questi momenti extra set siano opportuni. Da spettatori, dovremmo anche chiederci un'altra cosa: quanto pesa la pressione del fandom su relazioni che, per definizione, hanno bisogno di intimità per funzionare? Quando ogni caffè diventa un caso, ogni selfie un interrogativo, ogni ricomparsa di Alil una prova di gelosia, la narrazione scivola lontano dai fatti. In molti dimenticano che, finito il ciak, le persone coinvolte hanno diritto a negoziare i propri confini senza doversi giustificare con il mondo intero. Quali sono, allora, i punti fermi fin qui? Dukan è un professionista che divide.
Una parte del pubblico lo difende, un'altra lo rifiuta in nome della coppia ideale Sla-Halil. Sla pare concentrata sul lavoro e, nonostante le voci, non alimenta lo scandalo. Se con Dukan c'è più dialogo, sembra essere legato alla necessità di costruire scena. Halil Ibrahim Ceyhan viene dipinto come geloso da alcuni, come protettivo da altri. L'unico dato sensato è che tiene a Sla e che preferirebbe confini chiari. Oltre questo, si entra nel campo delle interpretazioni. C'è poi il tema della responsabilità dei media. Prendere una frase decontestualizzata o un dettaglio visivo e trasformarlo in titolo a effetto è facilissimo. Più difficile è spiegare che il lavoro degli attori prevede una vicinanza controllata, spesso supervisionata da registi e coach, e che molte scene nascono coreografate dall'inizio alla fine. Niente è lasciato al caso, non lo sguardo, non la distanza, non la durata del contatto. Se c'è alchimia, è frutto di tecnica e fiducia, non necessariamente di sentimento. Infine, una riflessione sul pubblico. A volte chiediamo storie mature sullo schermo, personaggi complessi, relazioni credibili. Per averle, chi recita deve potersi allenare, incontrare, confrontarsi. Se ogni prova diventa sospetto, se ogni incontro è scandalo, perdiamo tutti, gli attori perché non possono lavorare serenamente, noi perché finiremo per accontentarci di personaggi piatti, privi di quella verità che si costruisce solo con il tempo e la preparazione. Quale potrebbe essere la via d'uscita? Comunicazione e rispetto. Da una parte, chiarezza interna tra Sla e Halil sui limiti e sulle esigenze del lavoro. Dall'altra, prudenza nel giudicare, da parte nostra, ciò che non conosciamo fino in fondo. Se poi Sla, Dukan o Halil vorranno raccontare la loro versione, ben venga, saranno parole ufficiali a cui potremo dare il giusto peso. Fino ad allora, restiamo ai fatti e ricordiamoci che ogni scatto virale non è per forza la fotografia della realtà. E voi da che parte state? Pensate che i confini tra set e vita privata debbano essere più netti? Trovate normale che due colleghi si vedano fuori orario per preparare una scena? E la presenza di Halil Ibrahim Ceyhan in alcuni momenti vi sembra un gesto di cura o un segnale di gelosia? Scrivetelo nei commenti. Il confronto, se civile, aiuta a leggere le storie con più lucidità. Grazie per aver seguito questo video fino alla fine. Se apprezzate lo sguardo che prova a distinguere fatti e rumor, iscrivetevi, lasciate un like e attivate la campanella. Qui continueremo a raccontare il dietro le quinte con attenzione, passione e, soprattutto, rispetto per i protagonisti. A presto!